Sì, ce l'ho! Sì! Sì, sei, sei, ho! Vai! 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 Ok, cì! Nami, che razza di giro era qui? La sai fare una pirouette? Forza! Ecco, così! Ok, musica! Via! Ha! Ha! Yee-ha! Ha! Più alto! No, così è troppo! Sei fuori tempo! Uno, due, tre, ok! Tiralo su! Tiralo su! Tiralo su! Tiralo su! Forza, ok! Forza! Ok, brava! Piccola pausa, grazie signor...